I ladri e l'asino da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Due ladri avevan rubato un somarello e a pugni il disputavan fra di loro. Quand'ecco sul più bello un terzo sopravviene, che piglia orecchia lunga e se lo tiene. Dei piccoli paesi ecco la storia, che sono alla balia di questo o quel vicino prepotente. Mentre il turco, il rumeno e il transilvano accorrono alle prese, un altro arriva, per esempio inglese, che piglia per sé l'asino e lascia agli altri un bel niente in mano. Fine della favola, I ladri e l'asino. Questa registrazione è di dominio pubblico.